Tutti in coda per il pass, per accedere giù ai sas Che il 2019 porta a noi tanta emozione Voglio stare in prima fila con Proiette e Mattarella Noi saremo in 2000, viene pure mia sorella Di meglio non ci poteva capitale Di meglio non ci poteva capitale Di meglio non ci poteva capitale Evviva, evviva Matera Capitale Capitale